coniglietta. Così mi chiamavi, mentre mi arruffavi i capelli e le dita della tua mano li sfioravano lentamente. Questo è ciò che ricordo con più emozione. Un brivido che mi scendeva lungo la schiena e le palpitazioni del mio cuore che aumentavano martellandomi il petto, il tuo sguardo enigmatico, le tue spalle larghe e le labbra sottili. Tra tutti io ho notato te. Più volte ti volsi lo sguardo quella sera. Mi trapassava lo sterno e mi elettrizzava il cuore. Cuore che poi ti ho donato, senza desiderare nulla in cambio. Solo l'onore di poter essere chiamata la tua fidanzata. Mi hai divorato l'anima. Maledetta la sera che ti ho incontrata. Maledetta la tua magnetica bellezza, i tuoi lunghi capelli e i tuoi occhi profondi. Sei il diavolo in veste di donna che corrompe ed inganna l'animo di noi poveri uomini. Il mio animo tu lo hai annientato. Ero così innamorato di te, così preso dalla travolgente e romantica passione che mi facevi provare. Pareva che qualsiasi cosa facessimo sarebbe sempre stata giusta, che non avremmo mai potuto perdere, che saremmo vissuti per sempre, assieme. Ho amato ogni centimetro del tuo corpo, ogni atomo che ti componeva. Non uso la parola amore in senso astratto. Il nostro era un sentimento concreto, travolgente, quella cosa che solo chi è fortunato in vita riesce realmente a provare. Le tue mani forti che mi stringevano il collo, i fianchi, che mi possedevano ferocemente. Io volevo essere dominata, volevo che mi facessi sentire tua, che provassi quella pulsione sessuale che io sentivo verso di te. Il nostro non era un semplice scopare, ma fare l'amore sincero. Era un indescrivibile lasso di tempo in cui due persone riescono a perdersi l'una nell'altra, arrivando all'esplosione dei sensi. Ti amo. Non te l'ho detto quanto avrei dovuto, o quanto in realtà sentivo. Avevo l'irrazionale preoccupazione di sembrare debole, che dirlo troppo avrebbe reso banale il sentimento. Ma in realtà mi sbagliavo. Quando si prova qualcosa per qualcuno è stupido non manifestarlo, non dirlo, non dimostrarlo con tutti i mezzi a propria disposizione. Io volevo amarti tanto quanto tu amavi me, ma ero troppo stupida per riuscirci, troppo piena di me per mettere la mia anima a nudo dinanzi a te. Michele mi avvertì: non fartela, non finire con lei. Disse che saresti stata la mia Yoko, il che avrebbe potuto essere anche un complimento, ma in realtà tu sei stata la mia Nancy. Io non gli diedi retta, questo perché era strafatto ed anch'io lo ero. La mia mente non aveva spazio per pensare a lui o ai miei amici. Io pensavo solo a quanto avrei voluto stringerti a me in quel momento. Volevo toccarti, elettrizzarti, volevo rotolarmi con te sull'erba, sulle foglie autunnali. Ti avrei portata dall'altra parte del mondo, se solo me lo avessi chiesto, se solo non fossimo sempre stati sfatti. All'improvviso tutto cambiò. Il sesso con te diventò noioso ed io speravo solo che finisse presto. All'inizio fu amore, poi morì anche la più semplice passione. Io mi odio per aver fatto morire il nostro rapporto. Mi odio per essermi allontanato, ma odio più te per quello che mi hai fatto. Il nostro amore era la droga più forte. Assieme abbiamo creato la nostra dimensione, il nostro posto nel mondo, privato, inaccessibile. Nessuno poteva varcare la soglia del nostro paradiso, perché niente esisteva, niente era vero, ma tutto nella nostra testa. Tutto in costante escalation di emozioni, provocate dall'immatura,
e l'insensata illusione di essere fatti l'uno per l'altra. Mi hai trasformato in un automa per poterti sbattere chi più volessi. E la cosa ad un certo punto mi andò bene. Sognavo tanto da bambino. Sognavo mentre guardavo il cielo diventare viola al tramonto. Ho sognato con te mentre ci baciavamo lungo le strade, sotto i portici, nei sottopassi. Sognavo un futuro per me e per te. Mi illudevo che potesse essere vero. Mi manca correre mano nella mano nella fredda notte d'inverno e rubarci quei caldi baci sotto gli alberi spogli, mentre la tua mano scivola sotto il mio cappotto. Correre per i boschi alla ricerca di qualcosa che non avremmo mai trovato, se non la riconferma che stavamo bene assieme, che eravamo perfetti l'uno per l'altra. Ho nostalgia del passato, dell'albero di Natale con tutte le lucine che illuminavano la stanza, e di noi due che giocavamo a tirarci la farina mentre cucinavamo. Quella vita, lontana dagli adulti e tutti i nostri coetanei che ci giudicavano. Nessuno è mai riuscito a capire il motivo per il quale ci comportavamo in quel modo, la ragione che ci ha portati a vivere spiritualmente più in alto di loro. Siamo stati inarrivabili, lo siamo tuttora. Due pazzi innamorati che hanno voglia d'avventura e hanno voglia di vivere. Ma io non voglio vivere senza avere te al mio fianco. Tu davi pace al mio cuore tormentato. Me ne fregavo di quello che la gente pensava di noi. Ci additavano come tossici, illusi ed inconcludenti. Ma sai perché ci definivano in questo modo? Perché eravamo liberi di essere ciò che volevamo, liberi di comportarci come cazzo ci pareva. Ma io ora mi chiedo, lo eravamo davvero? Oppure era solo una nostra impressione? Inconsistente inganno di esserlo dataci dall'illusorio sentimento che provavamo per l'altro. Poi tu hai rovinato tutto. Ho sbagliato. Ogni volta che un ragazzo mi metteva gli occhi addosso, io gli davo corda. Ci ballavo, lo sfioravo, lo eccitavo. Tu non dovevi essere geloso. Tutti mi volevano solo per il mio corpo. Oppure ero io ad andarci per una canna. Michele fu la terribile eccezione. Gli amici venivano da me a dirmi che andavi a letto con altri ragazzi per divertimento. Io li ho sempre mandati a fare in culo. Ed ho sbagliato. Come ho sbagliato con Michele, l'unico di cui non dovevo essere geloso. Michele era bello. I suoi capelli spettinati e gli occhi a mandorla mi attiravano. Il portamento sicuro e misteriosamente interessante. Era incredibile. Di lui mi sarei potuta innamorare. Di lui mi sono innamorata. Per quanto io tentassi di avvicinarmi a Michele, lui non faceva un passo nella mia direzione. Non uno sguardo, non un sorriso. Una semplice stretta di mano che con la mia mente assuefatta dal fumo e con la voglia di una fuggevole ed effimera avventura di una notte, interpretavo come un vano interesse nei miei confronti. Odiavo il modo in cui mi parlavi di lui, l'attenzione che gli davi. Odiavo i sorrisi che ti faceva mentre stringeva in bocca quella sua stupida sigaretta di merda. Lo vedevo che mi ghignava, che con quel suo stupido sorriso mi diceva: io scoperò la tua ragazza. Un giorno ho provato ad avvicinarmi, ma con un gesto mi ha respinto. Aveva della cocaina sul naso ed era così puffo. Non mi diede mai retta. Non lo fece mai. Io ho massacrato Michele. Ho pestato a sangue il mio migliore amico. Ho sbagliato persona. L'odio e le paranoie mi hanno accecato. Mi hanno distorto la realtà. Avevo l'insana convinzione di poterti riavere, perché l'unica cosa che volessi a questo mondo era stare con te, come prima. Dopo la nostra rottura ed il tuo arresto sono stata con Giovanni. Da lui ero già andata per recuperare quell'erba che poi io e te ci siamo fumati in quella fredda notte di novembre. Che splendida serata, solo tu ed io, persi nel nostro vuoto che riempivamo d'amore. Io non amavo Giovanni, ma con lui ero sempre fatta, stavo sempre bene.
Lui non parlava tanto, stava per lo più zitto o mi scopava. Il nostro rapporto era tutto volto a quello. E mentre lui è a sballarsi in giro con gli altri, Michele è steso a letto, in via di guarigione, e tu rinchiuso in casa in attesa d'essere processato. Questa lametta la tengo bene salda in mano. Sono notti che non dormo, che mi rigiro nel letto tormentata per aver sciupato la cosa più bella che potesse desiderare in vita mia. Eri il motivo per il quale mi alzavo dal letto al mattino e mi davi la forza di affrontare ancora un'altra inconcludente giornata. E ancora, ti ho amata e mi hai usato. Sono solo stato un tuo burattino, un tuo fantoccio gettato via per del sesso occasionale ed un po' d'erba. Io ti amo e non posso vivere senza averti. Ho commesso molti errori, ma quello più grande è stato sicuramente di non aver fatto abbastanza per darti tutta me stessa. Ecco perché faccio ciò che faccio. Non ho la più pallida idea di come tu faccia a vivere con quel peso nel cuore, con la consapevolezza di avermi distrutto, di avermi spinto a compiere un gesto atroce. Tu mi hai ucciso, non io, ricordatelo.